Boom di iscritti all'IPA Fermi di Aragona, diretto dalla preside Casalicchio. Il termine per iscriversi scade venerdì prossimo, 4 febbraio. Le interviste di Gaetano Ravanà. Perché scegliere l'Istituto Fermi di Agrigento? L'Istituto Fermi è una scuola che offre numerosi indirizzi di studio intanto, e quindi c'è la possibilità di scegliere per tutte quelle che possono essere le inclinazioni dei ragazzi, che possono essere predisposti per determinate discipline anziché altre, ma poi quello che è più importante è che la nostra scuola prepara alle professioni più innovative della nostra economia. Come sono andate le iscrizioni in questi giorni di Open Day? Siamo contenti perché i ragazzi ci scelgono ogni anno sempre di più, perché ci si rende conto che bisogna studiare intanto per una professione, poi se si vuole continuare per l'università che ben venga, e questa è, diciamo, la possibilità che noi offriamo ai nostri studenti. Possiamo fare un riepilogo dei laboratori e quindi delle varie attività che si svolgono all'interno del Fermi? Sì, noi abbiamo due grandi poli in questa scuola, che è il professionale e poi l'istituto tecnico industriale. Gli indirizzi del professionale sono intanto i tre che rappresentano proprio gli indirizzi sanitari, quindi servizi per la sanità e assistenza sociale, l'ottico e l'odontotecnico, e poi sempre del professionale manutenzione e assistenza tecnica. Per quanto riguarda l'ITI, quindi l'istituto tecnologico industriale, abbiamo informatica e telecomunicazioni, meccanica, meccatronica, energia, elettrico, elettronico, chimica, biomateriali e tecnologie. Per quanto riguarda gli Open Day sono andati molto bene, abbiamo avuto diverse giornate, la scuola è rimasta aperta proprio dalla mattina fino alla sera alle 19 e le famiglie ci hanno raggiunto con tutti quelli che erano gli accorgimenti, ecco, relativi all'emergenza Covid, quindi col distanziamento. Abbiamo portato proprio in giro gli studenti per vedere la nostra realtà e i nostri laboratori, che sono molto attrezzati e arricchiti delle strumentazioni più all'avanguardia. In questo periodo problematico di Covid abbiamo attivato delle procedure e mettere online praticamente una serie di iniziative che ci hanno permesso di poter condividere la nostra attività formativa che quotidianamente facciamo a scuola, e quindi ci ha dato la possibilità di poter interagire in maniera appropriata con i ragazzi, considerando che la problematica della distanza non è commabile, però è opportuno poter utilizzare dei sistemi grazie ai quali abbiamo cercato di intervenire e supplire a questa problematica. Nello specifico abbiamo realizzato una one page, quindi una pagina all'interno della quale abbiamo messo una serie di video interattivi, un virtual tour interattivo, in modo tale da cercare di illustrare in maniera più appropriata e approfondita possibile qual è la nostra offerta formativa. Nello specifico, nella realizzazione di questa attività abbiamo avuto modo di poter usare i nostri stessi ragazzi, che ci hanno coadiuvato nella realizzazione di queste attività tecnologiche. Abbiamo avuto tanti genitori che hanno visitato la nostra scuola nei giorni in cui la scuola era aperta, tantissimi, proprio eravamo aperti la mattina e il pomeriggio e le domeniche, qualche pomeriggio aperti. Abbiamo avuto pure riscontri la mattina durante le attività scolastiche, poi dai genitori che venivano a iscrivere i propri figli, e tra l'altro la notizia che le iscrizioni scadono il 4 di febbraio ci danno anche l'opportunità di poter ulteriormente invitare i genitori a visitare la nostra scuola e quindi vedere un po' qual è la nostra realtà, perché noi siamo appunto una scuola al passo con i tempi e rappresentanti del sapere tecnologico, quindi invito i genitori a far vedere ai propri figli cos'è la scuola Fermi di Aragona, che è una scuola veramente con laboratori attrezzatissimi e all'avanguardia.